È stato davvero un bel viaggio e quindi grazie a tutti coloro che ci hanno seguito, a tutte coloro che ci hanno seguito in questi ormai 3 anni, in quest'anno in particolare. 99 puntate in 3 anni sono una tappa importante. Un viaggio attraverso i temi della sostenibilità, le sfide del presente e quelle del futuro. Si chiude con successo la terza edizione di Ecovisioni, la rubrica del venerdì di Antenna 3 curata da Andrea Ferrazzi. Guerre, crisi energetica, esplosione dei costi, cambiamento climatico e territori, fenomeni globali e ripercussioni locali, con una variabile geopolitica su tutte, inevitabile guardare alla Casa Bianca. È stato un anno di Trump con tutte le conseguenze che questo sta avendo nell'equilibrio del mondo e nei nostri territori. Pensiamo ai dazi quando stanno pesando l'economia e i posti di lavoro anche del Veneto, pensiamo alle guerre scatenate nel mondo, pensiamo a quello che sta avvenendo a Hormuz dove 30 km di blocco su appunto 30 km di mare, di braccio di mare, stanno mettendo in ginocchio le nostre famiglie, con le bollette che schizzano, le benzine fuori controllo. Abbiamo analizzato le questioni del mondo e dei territori. Spesso abbiamo anche anticipato quello che stava per avvenire e che quindi le cose che poi si leggevano nei giornali o si sentivano nella televisione settimane o mesi dopo. Abbiamo cercato di farlo in maniera pragmatica, ma ideologica. Forma e sostanza che sono diventate anche un libro di successo, le parole della sostenibilità, avventura editoriale supportata dal gruppo Media Nord-Est, uno stile che non cambierà anche in vista della quarta edizione, sempre con ospiti di primo piano. Torneremo subito dopo la pausa estiva, quindi in autunno, torneremo con la 100ª puntata, con la speranza di poter avere un mondo migliore. Noi con Ecovisioni cerchiamo di fare il nostro per poter diffondere insomma, un messaggio di costruzione di pace anche nei nostri territori.